Ciao, ciao, ciao! Pianca! Tu hai una pianca, don Pasquale? Potevo girare ancora. Ce ne sono italiane che scrivo i fanghi. E glielo scrivo. Danke. Grazie. Qualcuno ti ha risposto? Salaam Aleikum, Shinne Masuki. Aleikum, Shinne Masuki. Ce l'ho scritto. E se ne... E va bene. Salaam. Uno mi ha scritto il salame prosciutto. No Everyone, lo cruc qui solebi mis! Ole! SalaamI prosciutto. A noi scritto l'ho fà di Vanghi, da un vinche desu Ba precious! Alleika mu salaam ! Hammer! L'ho scitto alleika mu salaam? Alleigiumsalam… Are you ever going to the water? Forte! Mi piacciono a questi ragazzi! Chi è che me la sti? Che cosa fare Siamo arrivati è il primo Ha detto che mi muoiono allora ... a è verde, è verde, vai, vai, vai ti prego, sbattimi no, la macchina è rotta cazzo di tex, ma vale tex dai ma non si può così ma che è ammazzato da solo Maurizio ma se qua cambia il marcio, il cambio da solo cambia certo perché massività non ce n'è di arrivare ai primi, non ce n'è c'è poco da fare allora ho perduto un sacco di punti che assurdo assurdo c'è 54 minuti e chi cazzo sta facendo? pulcherà cazzo sta facendo? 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 ci vuoi ancora? dai ok allora, ancora, ancora, le ruote ma qua meglio che disconnetto come no e scusate dopo qua qua sono a tre giri avanti dai ma che cazzo sta facendo e stop e pitte e baffanculo pure la penalità l'ha mandato no sto gioco non lo rinnovo più mai mi do' tentare caccia pazzesco caccia pazzesco che è una buffonata sto giorno no no perché se pioggia ci fanno no no stasera porta pioggia ma lì c'è che com'è guarda che non metti niente forse a venti la metti a venti così la metti a venti così scendiamo la no le ruote mi sta concentrando le ruote mi sta concentrando no ah perfetto e c'è una ruota vecchia no ah ora 45 secondi mi sono tolto il cazzo questo è una buffonata questi sono giochi buffonati stop è la buffonata ma che mi sono ammazzata ma cazzo ma che dici mi sono stampato ma che ho fatto io non è il cazzo di cosa deore girare blu nera celeste arancione tasardine ma baffanculo gioco più gioco di merda almeno gioco negli spalatutto almeno mi diverto pista blu pista celeste bandera niente vabbè ma io spengo ci sentiamo dopo va va grazie Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.